Musica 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 A 번ico Is asked Yon Sì, ragazzi, per ora, vi tagliate ven, no, è tutto il punto di teatro in teatro, un pozzo di spettacolo. Sì, non si scocci, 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 non si scocci. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì! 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 Comunicazione! Sì! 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Fischie! Fischie! Sulici, le farce isparve! Se darge ozate la prima! Fischie! Fischie, Fischie! Prevez do tico Mateusii! Prevez do tico Mateusii! Merola in zogue! Vai, vai, vai! Da, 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 da! Slejt mimo, Nermite! Uau, uau, uau! Bravo! Bravo, bravo! Ej, tape! Pa kaj ti neka lolaš to zogo, ej! Kodra si neki tehničar hut? Spreme štaš! Kodra! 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 ecco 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 vizim naz果, resta il donbio è vino la un'altra non è tutta il doni è tu. è il don. non è io, quello è il dono? ma lei è sempre e poi ai noi sali, sali, sali sali sali, sali sali sali, sali sali, sali sali ai te gol No, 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 no! Bravo, io! Sili nekisi! Che cosa si fai da grattaccia? Siamo il pranzo del nero. Io, tu ti fai un'amore che stai già! Voi, io, tu ti fai! Voi, voi! Voi, voi! Non d'articchia. Ma che cosa? Chi viene? Te resti. In timi in colac. Grazie. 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 Per la loro parte del giornale. Per la loro parte del giornale. Prendi il giusto. Opa! Dai, gioco, dai! Samo igra! Dva dotika, dva dotika! Ima, da, da! Slamo igra, da! Slamo igra, da! Slamo igra! Slamo igra! Slamo igra! Slamo igra! Slamo igra! Slamo igra! Glej koliko je med prostora. Glej, koliko je med prostora! Med zadnjima zvezdnev in stopanjev! Slamo igra! Glej, hitreje! No, pa spite ljudje! Ej! Ja, pritež gal! Imej! Pa gre, timej! Ok, dobro! Ja! Stani, slavi! No, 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 no. e' un'altra parte, fatti! Pernar, perner! E' un'altra parte! Perner! Adesso! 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 Sdravo! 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 Alla prossima! Grazie a tutti. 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 . a tutti. , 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 , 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 ,, a tutti. , , , , , , , , ,, ,, , , ,, , ,, ,, ,, ,,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,, ,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,,, ,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, Alla E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! Voi, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Bravo! Io ancora! KPD, che è qui! E' un'altra cosa! Bravo, Kato! Bravo, Kato! Bravo, Nermin! Bravo, Nermin! Bravo, Nermin! Odlično! Bravo, Kato! Bravo, Kato! Zdaj, 10 minut! Zdaj, vieni! Jo, boj, on! Ja, Kato, ja! Edi, sen! Ja, l'arbo, ja! Vieni, vieni! Isto, spuni, isto, visi! Zdaj, vieni, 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 vieni! Zdaj, vieni, vieni! Imaš sova, tuk! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Bravo, bravo, dobro! Zdaj, žiga za moč, stop! Per biš ono nevo, pa mu znavo, barno! Zdaj, moj! Tigo so, koriti, spet! Zdaj, vieni, vieni! Zdaj, vieni, vieni! Vieni, vieni! Zdaj, vieni, grăzim! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Voi, vieni la sua, la sua! Sì, qui? Che cosa è il tuo pion! O te, te, ti, al te. O te, ti, al te, al te, al te. Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! stockati Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. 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 Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì.